come il vulcano siamo noi. Perché c'è stato un grande botto. Beh, l'incendio è normale, il vulcano è attivo e butta le pietre incandescenti, fa muovere l'isola. I'm a fisherman. E che fai? Che vuoi fare? Il sogno è di girare il mondo, ma di ritornare sempre in questa isola meravigliosa, perché è un paradiso eterno. Il mare oggi è calmissimo, a posto. Potremmo uscire a mare quando vuoi. Sì, eh? A posto, bene. Bello, eh? E tu invece, Vince, da dove vieni? Buongiorno. Io sono uno strombolano mezzo australiano. Sono nato in Australia, ma sono venuto quando ero piccolino. E qui ho incominciato a camminare scalzo senza avere le scarpe. Andiamo a bere questo bicchiere di vino. Da Iddu e Bacco. Vabbè. Bene, ci troviamo là. Vabbè, siciliano, vino siciliano. Vino siciliano, rigorosamente. Rigoroso adesso. Stromboli. Paradiso. Bello. Chiamano Zurro. Il mio nome è Francesco, che non esiste più, sai tesoro. Certo, ormai c'è solo Zurro. È nome d'arte. Ma esatto, dove ti trovi in questo momento e da molti anni a questa parte? Guarda, ho avuto la fortuna di nascere qua. In questo momento sono al Cannico a mangiare l'ultima granita, cosa vuoi di più della vita? E le ricciole? Le ricciole ci andiamo. Pomeriggio io vado, se tu vuoi venire. This afternoon? A che alle 3 si salta in barca. Ah, da dove? Da Sky. Sì.
Ormai questo non si fa più da tanti anni, invece adesso qui si rifà, si fa perché abbiamo avuto i problemi. Come si risolve? Uno che è de mare si mette, uno torna alle antiche origini. Mette qua l'angolo, levamo. La sabbia nera, gli uomini, le donne, che gli devo dire? Strano voi? Vai, che succede oggi? Oggi c'è un evento praticamente, c'è il compleanno di mia figlia. Ah, quanti anni fa? 3 anni è fa. È difficile staccarsi da questo. Come si chiama? Michela. Molto difficile. Chi c'è? Tu ormai sei tornato, no? Da lontano lontano e non vai più via. No. Stai qua. Senti, ma partire da Stromboli è brutto. Tu sei mai partita da Stromboli? Io sono partita e sempre per brevi periodi. È talmente brutto che quando partono i miei amici non vado neanche a parlare. La nave.